Gioia, ma così sembra che vieni dalla Groenlandia, appunto oggi è tosta, siamo nei primi di gennaio e quindi è arrivato il freddo quello vero, hai visto che bello col mare mosso? Te lo dicevo, vero, spettacolato, te lo dicevo io, il mare calmo è molto bello ma quando il mare è mosso dà spettacolo allo stato buro, ciao Gioia, godiamocelo, godiamo, ciao amore, ciao. Grazie a tutti. Gioia, gola amore, si gola, mare d'inverno, spettacolo. Grazie a tutti. Forza amore. Che meraviglia ragazzi, quante emozioni. Forza amore. Forza amore. Forza amore. Ragazzi, c'è una vera terpesta. Grazie a tutti. Forza amore. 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 Guarda ci sono persone all'interno, ci sono persone che stanno pronti, non ci credi tu? Grazie a tutti. Questa è grossa, questa è grossa. Questa è grossa, questa è grossa. Questa è grossa. Questa è grossa, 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 questa è grossa. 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 Questa è grossa, questa è grossa. Questa è grossa. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie, venite in Sicilia e ovviamente venite anche a Cefalu che è molto bella. Grazie a tutti. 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 Amore. Guarda che bontà. Guarda che bontà, guarda. Grazie a tutti. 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 Ciao. Ciao, gioia. Ciao, gioia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mamma. Mamma. Poco ci voleva. Poco ci voleva, ragazzi. Spettacolo. Spettacolo. Andiamo mare. Spettacolo. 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 Ragazzi che giornata spettacolare del 7 gennaio 2024 ragazzi, che spettacolo, guardate là, guardate là, bellissimo, ti auguro sempre a tutti e buon accaduto. Grazie a tutti. Grazie a tutti.